Più di 300 pratiche depositate oggi, ognuna poteva contenere fino a 50 costituzioni di parte civile. Nuova udienza in aula C del Tribunale, cui seguirà quella del 27 gennaio fino al 3 di febbraio, quando dovrà essere fissata la data del dibattimento. Eccezioni sollevate per il Comune di Schio, per la Camera di Commercio di Padova e tutti gli altri enti pubblici che hanno chiesto di costituirsi parte civile, oltre che per gli obbligazionisti che hanno sottoscritto obbligazioni prima dell'estate 2015, perché, secondo gli avvocati, la notizia di reato era precedente. Fuori dall'aula gli avvocati degli imputati negano di aver mai ricevuto alcuna notifica relativa al sequestro dei beni, ergo non sapevamo nulla, dicono, ma intanto sotto accusa finiscono anche Banca Intesa e le altre banche del gruppo che gli avvocati dei movimenti dei consumatori intendono ora citare in giudizio come responsabili civili. Ci devemo anche altre banche facenti parte del gruppo bancario, quali ad esempio Banca Nuova, che ad oggi non riveste alcuna posizione processuale. Se pensiamo che Banca Intesa sia collata diversi miliardi di debiti nei confronti del sistema bancario, si è accollata tutti gli obbligazionisti senior e anche tanti altri debiti, non è corretto costituzionalmente che abbia escluso alcuni creditori rispetto ad altri. E mentre ieri sera si è tenuta una nuova assemblea dei risparmiatori al Teatro San Marco con le ultime notizie sul fondo governativo per i risparmiatori azzerati, gli avvocati pensano dunque ad un'azione revocatoria per far tornare disponibili beni e soldi messi sotto sequestro.